Ciao a tutti e a tutti! Per fare questa nail art mi sono ispirata ai diamanti For this nail art I'm ispirata da diamonds Dopo aver protetto l'unghia ho messo il verde acqua della Kiko e il blu liquid foil della Essence On my nails I put green wada and blu liquid foil nail polish I put red nail polish and gold glitter nail polish Al centro dell'unghia ho steso con dello smalto della Kiko una linea rossa Poi ho messo sopra i glitter oro e ho cominciato a disegnare i diamanti Now I drew diamonds Se il video ti è piaciuto o se la nail art ti è piaciuta iscriviti al mio canale Così non perderai le mie prossime nail art e i miei prossimi video in generale Ciao! Ciao! If you like it fammi up and subscribe to my channel See you next time!